Evviva! Sì! Mi sembra un sogno! Finalmente anch'io a passare un cane tutto mio! Ecco! Il cuccia poster! Accomodati! Questa sarà casa tua! Wow! È grandissima! Sembra proprio che ti pioggia! Ehi, Nobita, sai già come lo vuoi chiamare? Ci vuole un nome breve e simpatico! Ti chiamerò Beko! Sì, mi piace! Quanto è carino! Ha cambiato colori! Doraemon, il film! Le avventure di Nobita e dei cinque esploratori! Dal 7 maggio, tutti al cinema! Doraemon, la notte! E' un film!